Musica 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 Ma quando una donna fra le mie braccia diventa più meridionale di un africano! Non finirò il colonnello! Guarda queste labbravide che ti chiedono baci! Guarda queste spalle bianche che ti chiedono pazze! Guarda! Sono tutt'occhi Zezè! Dimmi quale inverno potrà resistere al calore di queste braccia? In effetti comincia a sentire un gran caldo! E' il discielo! Totale! Cos'è questo mistero terribile e meraviglioso? Non prendetemi in giro! Voi veramente non sapete che... Santo cielo, questa è proprio ferla! Dunque, la prima notte di notte gli sposi fanno... Cioè, l'uomo deve... Beh, anche la donna, però... Se io bene il capigliuola non stai a liberarvelo! Chiedetelo... Chiedetelo a vostra madre! Due micro medico Un bel bar che poi si fa l' peraebbero! L'estienza, hai ragione ma... Per questo l'ora che da ieri mi sento così languida come fuori nel coglione e le gambe. Ma tu non puoi proprio fare nulla per la tua piccola zezè? Questa paletta ti ingiovanisce. Non ti mostrerete più di 50 anni. Ma se ne ho 48. Prego, accettate questo. Oh, che magnifico anello. E' per me. Oh, yes. E' questo ancora più bello. E' una collana di perle. Oh, Jonathan, poi. E' mia madre. Oh, yes. Vieni a camera. Vi aprivedere. I'm very happy. No. Come so. No. Celica. No, non mi toccare! Pace, mio amore! Dentro lo champagne c'era il chiaro ciugù! Il chiaro ciugù? Sì! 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 Non è possibile? Ma che mi sta succedendo? Sì! Eppure... Dovreste guardarmi intorno! Ci sono tante donne mature! Attenzione! No, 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 no! Oppure il testimone Oh no! Oh no! Oh no! Grazie a tutti!